Ciao ragazzi bentornati con un nuovo video tutorial di nail art oggi emotico nail art ispirata alle faccine che troviamo su whatsapp, facebook e su tutti i social seguite il video tutorial e pollice in su se vi piace questa nail art ho già applicato la base e poi vado a stendere in due passate in monocolore lo smalto Shaka numero 905 il nome di questo smalto è fantastico, si chiama TT Yellow Star vado così con uno smalto da nail art e un dotter a disegnare la prima faccina facendo due puntini leggermente allungati e un bel sorriso, uno smile continuo con la seconda per la seconda espressione ho deciso di ricreare la faccina con la lingua da fuori disegnando prima gli occhietti che sono due V verso destra e poi vado a disegnare lo smile con la linguetta che andrò a colorare al suo interno con uno smalto rosso terza faccina, quella innamorata che io adoro vado a ricreare con uno smalto rosso quattro puntini piccoli che saranno le parti superiori dei cuoricini e poi vado semplicemente a disegnare con lo smalto da nail art nero uno smile realizzo anche la faccina del mignolo ricreando un'espressione malinconica e poi aggiungo la lacrimuccia con uno smalto da nail art azzurro e infine sul pollice vado a disegnare una bella espressione simpatica, sorridente, solare insomma chi più ne ha più ne metta le immagini come potete vedere parlano da sole aggiungo i due occhietti ricorvi e poi vado a colorare l'interno del sorriso con uno smalto bianco da nail art e l'ultimo passaggio di questa nail art sarà quello di stendere il top coat questo è di TNS, lo sto adorando e mi raccomando quando ci sono le nail art non calcate molto il pennello col top coat altrimenti se la trascina via ragazzi fatemi sapere cosa ne pensate nei commenti se la ricreerete mi raccomando taggatemi con hashtag roslion90 io vi rimando al prossimo video tutorial di nail art ciao